C'erano una volta 25 soldatini, tutti fratelli, perché tutti fusi fuori dallo stesso vecchio cucchiaio di stagno. Avevano il fucile con la baionetta in spalla, la divisa rossa e turchina, proprio bella, e tutti guardavano diritto dinanzi a sé. La prima cosa che udirono al mondo quando fu tolto il coperchio della scatola fu il grido: «Soldatini di stagno!» Tutto viene fuso e trasformato in elmetti, coltelli e pallottole. Soprattutto pallottole. Lasci perdere l'esercito, tanto presto smetteranno di combattere anche loro. Ma non possiamo smettere noi soli. Se no, viene qualche cosa di peggio che la guerra. Peggio che la guerra non c'è niente. Ogni soldato era identico agli altri. Soltanto per quello che era stato fuso per ultimo, non era rimasto stagno abbastanza, e così gli era venuta una gamba sola. Ma egli stava altrettanto saldo sull'unica gamba quanto gli altri, che ne avevano due. E fu appunto questo soldatino che si distinse. Lo portiamo fuori in cortile. Io ho in mano il fucile. Il cane rimane in posizione, ringhiando. Il suo sguardo è solo odio, nulla più. Sparagli! Sparagli! Sento ancora la voce di mio padre nella testa. Sparagli! Sparagli!